Musica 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 Facci silenzio Posco, rivendimi quello che aveva spiegato Va bene Ripetendo dalla ragazza e memoria Le ritorne si sospirano della memoria che non c'era E cominciano da con ieri Fittemi un piccolo di questo bacano Eh, Bosta sembra appunto un altro libro davanti a sé E finché aveva sempre avuto i libri di colmedio L'impegno che volevamo proporre è quello di impegnarsi di più nelle materie in cui abbiamo maggiori difficoltà Musica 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 Musica